La nostra scuola oggi celebra la pace, l'accoglienza e l'inclusione in una giornata che abbiamo voluto intitolare Insieme per la pace. Attraverso la musica, che è un linguaggio universale, abbiamo voluto accogliere, vogliamo accogliere la nostra Galia, Dennis, David, Olena, che dopo un viaggio di oltre 7 giorni hanno raggiunto San Giovanni la Punta per cercare un rifugio sicuro e fuggire dagli orrori della guerra. La nostra scuola si è subito attivata dando supporto alla generosità di Pina e Ignazio, che li hanno accolti a casa e li ha subito inclusi nelle classi, e quotidianamente lavora perché il processo di inclusione, perché questi due bambini possano trascorrere delle ore serene e continuare il loro processo di istruzione. Siamo qui oggi proprio per dare il benvenuto a loro e per fare sentire la loro vicinanza interistituzionale. La presenza del sindaco, dell'assessore, del parroco testimonia proprio questa volontà di dialogare e di contribuire a rendere le giornate e questo momento meno difficoltoso. Noi ci siamo subito attivati come scuola, come nella tradizione della scuola italiana, scuola inclusiva. Stiamo lavorando molto perché il processo di inclusione venga facilitato attraverso la mediazione linguistica e culturale. I bambini stanno imparando l'italiano faticosamente, ma con grande resilienza stanno reagendo alle nostre sollecitazioni, e noi con grande rispetto e in punta di piedi siamo entrati nelle loro vite, cercando di avere rispetto di quel pesante zaino emotivo che questi bambini si portano dietro dopo aver vissuto 15 giorni di orrore nella loro patria. L'augurio che noi ci facciamo e che facciamo a loro è che questa nostra città possa sempre essere solerte, così come lo è stata finora, all'accoglienza, all'inclusione, alla generosità, perché le famiglie hanno anche contribuito molto con le loro donazioni a rendere anche materialmente fattibile l'accoglienza, e che sicuramente loro potranno vivere queste giornate serenamente per poi appunto augurarsi di tornare al più presto possibile alla loro terra. Certamente non è stata una loro scelta quella di venire qui, ma noi sicuramente cercheremo di rendere più liete le loro giornate e alleviare il loro dolore.